Cari amici, ciao a tutti, eccoci come promesso, sono le 15, perlomeno nel fuso orario italiano, quindi partiamo con l'italiano, se poi c'è qualche amico internazionale che ha voglia di fare domande, noi siamo completamente a disposizione. Eh, io resto a casa, no? È il motto un pochino di tutti in questi giorni e quindi abbiamo pensato insieme a tutti quelli che sono dietro le quinte del gruppo di studio di passare un pochino di tempo insieme, cercando di mettere a frutto la necessità comunque e il dovere, mi viene anche da dire, di restare presso le nostre abitazioni. Oggi abbiamo deciso di parlare di bruxismo, ma diciamo senza disperdere energie, senza molto poi, come dire, utilità. Vi ho dato ieri, se così si può dire, da leggere il consensus document perché vorrei proprio parlare della definizione dei concetti di base di bruxismo. Per questo vi ho un attimino anche incentivato qualche minuto fa a chiedere delle domande specifiche e alcune sono arrivate, per cui entrerei subito nella discussione. Nel frattempo stanno continuando ad arrivare le richieste di iscrizione, le approviamo in ultima battuta e poi cominciamo. In primis io vorrei ricordare a tutti che il documento consensus del 2018 che Frank Lobezou ha coordinato è diciamo ad oggi il riferimento internazionale della materia, quindi mi piace, se mi passate il termine da esperto o comunque da appassionato che si occupa di bruxismo, ribadire a tutti la necessità di parlare la stessa lingua. Questo vale molto in parecchi ambiti, no? Oggi si parla di protesi e bruxismo, si parla di ortodonzia, occlusione e bruxismo, si parla di ignatologia e bruxismo, ma sembra proprio che si faccia una fatica incredibile a riconoscere l'autorevolezza delle fonti dalle quali attingere proprio le definizioni di base. Ecco, il documento preparato per conto dello IADR nel 2018 fornisce queste indicazioni di base e questo mi consente di allacciarmi un attimo a quello che ha scritto ad esempio Alessandra. Ciao Alessandra Vitali, ti saluto in prima persona. Scusate che cerco di capire come si fa a leggere i commenti perché mi sono scomparsi. Eccoli. Allora, Alessandra chiedeva giustamente di spiegarle, se così si può dire, il concetto della definizione. Andando a prendere il documento consensus, si legge che il bruxismo del sonno è una attività dei muscoli masticatori, appunto durante il sonno, che è caratterizzata da che è caratterizzata come ritmica o non ritmica, cioè fasica o tonica. Cosa significa? Il concetto è proprio della fisiologia muscolare. Nel momento in cui abbiamo deciso nel board di definire il bruxismo come un'attività muscolare, per la quale per inciso non è strettamente necessario avere i denti a contatto, bisogna ragionare sui muscoli e allora la contrazione muscolare, soprattutto in muscoli insomma, molto particolari come quelli masticatori, può avere varie caratteristiche che grossolanamente possono essere distinte in due gruppi di attività, appunto quelle fasiche che hanno breve durata e sono caratterizzate da una isotonia di contrazione del muscolo, e quelle toniche, cioè la contrazione prolungata che in fisiologia dello sport si chiamerebbe isometrica, no? Cioè quindi il paziente o l'individuo che serra la muscolatura a lungo, quindi per periodi prolungati, indipendentemente dal fatto che lo faccia durante il giorno o durante la notte, durante la veglia o durante il sonno meglio, è un individuo che compie un'attività tonica. Ok, quindi questo è un po' un allargamento del concetto rispetto a quello che si riteneva fino a qualche anno fa
la definizione di bruxismo, no? Che implicava il digrignamento dei denti. Andando a vedere altre possibili domande che nascono, spero di aver chiarito. Io vedo, sempre allacciandoci, Matteo Bernardi. Ciao Matteo, non credo che ci conosciamo di persona, ma grazie di essere qui presente. Chiede di parlare di bruxismo diurno, ok? Terapie, farmaci, insomma, questa non è una lezione, vorrei semplicemente passare un pochino di tempo insieme. E in parte ho già risposto ad Alessandra prima, Matteo, nel senso che nel momento in cui nel board dello IADR abbiamo deciso di estendere la definizione di bruxismo al bruxismo della veglia e quindi di considerare tutto come una grande famiglia di attività muscolari, abbiamo dovuto includere nella definizione le stesse attività compiute durante la veglia che potrebbero essere presenti anche durante il sonno. Per cui se durante il sonno il bruxismo è categorizzato come un'attività che può essere di digrignamento o di serramento, lo stesso dicasi per la veglia. Quindi terminologicamente, anche se questo è un grosso salto che mi rendo conto non è facile da digerire, no? L'individuo che sta molto concentrato, serrando i muscoli del volto, compie quella che noi chiamiamo, in un termine inglese che è fantastico perché è conciso, bracing. Ecco, questo bracing è di fatto bruxismo della veglia. Ok, quindi poi si potrebbe aprire il grosso capitolo di quanto questo aspetto sia importante per la relazione con i dolori dell'articolazione temporomandibolare, perché chiunque si approcci alla materia sa benissimo che ormai la terapia è improntata verso la gestione di questo carico anomalo o abnormale. Però di fatto, ecco, questo serramento durante la veglia, questo bracing, è a tutti gli effetti un bruxismo, anche se il paziente non tocca i denti. Ci sono altre domande di Matteo, però magari aspettiamo. Walter, ciao Walter, eri rimasto un pochino indietro quando dicevi mi piacerebbe sentirti chiacchierare di bruxismo, lo avevamo già deciso ieri. Un abbraccio. Alessandra l'abbiamo già commentata. C'è una domanda interessante invece di Pasquale Cozzolino, che aspetto tra l'altro al nostro corso dell'Evidence-Based Dentistry, no? Mi ha iscritto oggi. E Pasquale scrive che associazione c'è tra reflusso gastroesofageo e bruxismo del sonno. Potrebbe essere appunto la presenza di reflusso a favorire il bruxismo nei soggetti con apnea. Io credo, Pasquale, che sia abbastanza prematuro al momento sposare una direzione nella relazione, cioè mi spiego. Oggi per chi si occupa in ambito di ricerca della relazione tra bruxismo e altre condizioni del sonno è abbastanza chiaro che il bruxismo non sia una malattia, ma soprattutto non sia un fenomeno a sé stante, no? Ma sia il segno di un qualcosa di sottostante. Cioè ci sono persone che per presenza di determinati fattori di rischio, condizioni cliniche o abitudini anche, hanno un'azione, nonché genetici, scusate, hanno una iperattività, un'azione diciamo anomala, esagerata dei muscoli masticatori durante il sonno. E tutto questo chiaramente è amplificato in maniera molto complessa negli individui che hanno arousal respiratori, che possono anche esitare in episodi di apnea, ma non è necessariamente detto che questo accada, in individui che hanno reflusso gastroesofageo. Quindi diciamo la relazione dal punto di vista fisiopatologico esiste.
Tendo in questo momento a non abbracciare nessuna linea di condotta che riconduca tutto al bianco o nero della situazione. Noi stiamo studiando molto le apnee, abbiamo dei dati, diciamo, ben più che preliminari ormai, che sono pronti per essere pubblicati insieme a tanti amici del GSD, soprattutto Anna Colonna, che saluto, e devo dire che la relazione tra bruxismo e apnea è molto più complicata anche di quanto noi stessi avessimo ipotizzato anni addietro. Quindi mettere adesso nel minestrone anche il reflusso e altre condizioni ulteriori potrebbe, a mio parere, complicare un attimo la possibilità di interpretare. Però sicuramente mi piace, se dovessi darvi un messaggio, lasciare quello che il bruxismo non è una patologia, non è una cosa a sé stante, ma è un po' come una febbre, no? Cioè un segno che qualcosa sta succedendo nel nostro organismo. Quindi indaghiamo quel qualcosa e solo dopo averlo fatto ci si può collegare ad altri aspetti che mi sono stati chiesti, come ad esempio quello di Matteo prima, cioè sulla terapia. È inutile parlare di terapia del bruxismo. Il bruxismo è come la febbre, cioè è un segnale elettromiografico di un'attività dei nostri muscoli che può, appunto, come la temperatura corporea, un parametro che può alzarsi o abbassarsi in funzione di tante possibili cause, ok? E quindi è inutile dire qual è la terapia della febbre, tu trovami la causa della febbre, altrimenti io posso solamente darti della tachiperina, ok? Questo è un attimino il concetto che a livello internazionale ancora oggi si fa un pochino fatica a far passare, perché per tanti anni, un po' come per tutte le problematiche dell'ATM, il bruxismo è stato in mano nei nostri ambiti agli odontoiatri, no? E gli odontoiatri considerano patologico e considerano curativo intervenire sull'usura dentaria, quando dal punto di vista medico la patologia è semmai quella che porta il paziente ad avere i denti usurati e la cura dovrebbe essere appunto rivolta alla patologia per la quale il paziente è arrivato alla nostra osservazione con i denti usurati. Quindi spero di aver risposto a Matteo. Tamuna Nemsanze, thanks for listening carefully. Of course you don't understand anything. We are speaking Italian, but I'm sorry for you. We could try to do something in English over the next few days. Okay, anyway, hello. Altre domande? Non riesco a scorrere così facilmente. Bene Alessandra, ti metto un mi piace perché chiedi una cosa interessante, un'osservazione clinica riguardante le mascherine Invisalign. Nella tua esperienza accentuano, scrivi, l'attività di serramento. Condividi, non condividi, viceversa ti paiono supplettive di bite? Non so se si tende magari un attimino a, non dico confondere in senso negativo, cioè a mischiare il fatto che il paziente possa serrare di più col fatto che invece certi pazienti abbiano disagio, no? o fastidio temporomandibolare dopo aver iniziato a indossare mascherine Invisalign, ma la stessa cosa, se ci pensi Alessandra, a volte capita anche con i retainer ortodontici, ok? Quindi non è tanto l'azione attiva del presidio quanto probabilmente proprio il fatto di generare un rialzo con un corpo estraneo. Quello che a volte i pazienti riferiscono, ma qui è una sensazione empirica, e lo fanno anche con i bite a volte, è che abbiano una sensazione di serrare di più, okay? O meglio, a volte alcuni dicono di aver iniziato a serrare con la mascherina piuttosto che col bite. Io a volte ho la sensazione che questo sia semplicemente il segnale che noi abbiamo invaso il loro freeway space e che magari sono pazienti che già erano dei serratori ma in forma tipo bracing, cioè ragazzi nessuno passa la vita
con i denti così, neanche di notte, ok? E quindi magari lo spessore che noi mettiamo va a essere superiore rispetto alla separazione tra le arcate dentarie che il paziente è uso avere, e questo genera una percezione di serramento che però in realtà magari era già preesistente. La seconda parte della tua domanda, quando chiedi se possono essere supplettive di bite, a mio parere possono esserlo, per quanto riguarda la possibilità magari di proteggere la dentatura usurata. Non possono esserlo nel paziente che va gestito per dolore temporomandibolare, ok? Perché insomma il bite deve avere delle caratteristiche ben precise. Saluto Elia, perché chi mi scrive grande merita un grande. Fratello, riguardati, ok? Carlo, ciao Carlo, nel bambino bruxista notturno, cosa è utile secondo te indagare? Aspetti psicosociali, problematiche respiratorie? Sicuramente sì, sa benissimo già la risposta, anzi forse la sai meglio di me. Aggiungerei ovviamente aspetti neurologici e comportamentali, cioè lo dico in ogni mio corso, cioè mia moglie è insegnante, i bambini che passano ore al tablet con i genitori che negano, ok? Sono sempre di più e sono quei bambini che poi a scuola hanno bisogno di necessità educative speciali, hanno le cosiddette sindrome di iperattività e deficit dell'attenzione. Non è facile parlare di questi aspetti con i genitori, così come non è facile indagare gli aspetti psichici e sociali, che a volte possono anche essere dei semplici come dire, cambiamenti positivi, non necessariamente turbe negative nella vita del paziente, no? Pensiamo sempre alla nascita del fratellino, a un cambiamento di abitazione, l'ingresso alla scuola primaria, quello che volete voi. Le problematiche respiratorie, alla luce di tutto quello che si sa dell'adulto, ma anche alla luce delle osservazioni empiriche che insomma sono nate ormai già da qualche anno in letteratura sull'efficacia, siamo sul miglioramento del digrinamento del bambino poi aver rimosso le adenoidi, sono sicuramente un aspetto da indagare, capito? Anche in forma di, magari per quanto riguarda asma o aspetti respiratori in generale. Tenete presente che comunque nel bambino una quota di bruxismo è geneticamente determinata e fa parte della maturazione del sistema nervoso centrale, no? Cioè il bambino che digrigna entro certi limiti lo fa alla stregua di quanto i nostri figli vengano nel lettone piuttosto che parlino nel sonno o si alzino, ok? Spero di averti risposto, Carlo. Alessandra, ho incontrato pazienti a cui altri dentisti hanno fornito bite diurno. Cosa ne pensi? Allora, questo esula un attimo dalla chiacchierata di oggi e ti rispondo in maniera molto diplomatica dicendo che secondo me è un'idiozia, perché va al contrario di tutti i concetti di fisiopatologia dell'ATM che si conoscono adesso e soprattutto va al contrario di tutte le conoscenze che abbiamo adesso circa la necessità di responsabilizzare il paziente, ok? Che deve, diciamo, imparare a controllare l'emotività e il carico masticatorio. Walter, sei lento, sei torinista, per forza. Cinzia, bruxismo nei bambini. Allora, ne abbiamo un attimo parlato in risposta alla domanda di Carlo, dell'amico Carlo Zagoreo. Non c'è molto da aggiungere in una chiacchierata come quella di oggi, non avendo insomma diapositive a disposizione, non essendo questo un corso. Insomma, ci sono vari aspetti da indagare che sono più o meno quelli che dobbiamo indagare nell'adulto se vogliamo andare ad affrontare una ricerca delle possibili cause. Dobbiamo tenere presente che molto spesso finiamo per prendere per oro colato
la narrazione dei genitori che ti dicono mio figlio digrigna, e magari è stata semplicemente una settimana in cui loro per primi avevano avuto un sonno irrequieto, quindi non è facile parlare del bruxismo dei bambini in maniera univoca. Ciao video, Massimiliano, domandona. Dove te la sei letta? Hai letto l'altra pubblicazione, quella sul bruxismo come spettro di attività, mi sa, eh? Allora, ciao Daniele, puoi spiegare meglio il concetto di soglia per l'elettromiografia e di cut-off? Questa è una domanda che riguarda quindi la valutazione di bruxismo. Diciamo che nel momento in cui noi abbiamo deciso di indicare il bruxismo, di considerare il bruxismo come una attività masticatoria, o meglio un'attività dei muscoli masticatori, non masticatoria, scusate, è chiaro che questa in linea di massima vada misurata. Il problema finora, come penso Massimiliano abbia già intuito, riguarda il fatto che noi questa attività la possiamo misurare, perché abbiamo dei device, no? che consentono di misurare l'attività elettromiografica del massetere, del temporale, di entrambi. Abbiamo la polisonnografia per la quale si può destinare un canale alla misurazione del massetere. Però il problema è che tutti questi device hanno ho perso alcune domande, hanno la interpretazione del segnale incentrata sulla conta degli eventi di bruxismo secondo i vecchi criteri di Gilles Lavigne. E questo abbiamo visto che in realtà per quanto riguarda la possibilità di correlare quel tipo di attività muscolare con i sintomi clinici, in realtà è una strategia che purtroppo si è rivelata, diciamo, non idonea, ok? Perché l'attività muscolare andrebbe misurata in termini proprio di lavoro muscolare continuativo nell'arco delle ore, quindi non di picchi fasici, tornando al discorso della domanda iniziale di Alessandra. Quindi nel documento consensus e in una successiva pubblicazione che non vi ho mandato ieri perché è veramente molto più per addetti ai lavori, ma se cercate sul Journal of Oral Rehabilitation nel 2019 abbiamo fatto sempre il core group del board del bruxismo, abbiamo fatto un articolo in cui si spiega come mai si debba abbandonare questo concetto di cut-off. Dicevo appunto in queste pubblicazioni spieghiamo come mai l'orientamento futuro sarà quello di eliminare l'analisi della conta, soprattutto per quanto riguarda la possibilità di ricercare la correlazione con i sintomi clinici. Spero di avervi risposto. C'era un'altra domanda che è scappata nel frattempo. Quali linee guida indichi per la riabilitazione del bruxismo? Ma non indico nulla e non è l'argomento di oggi, nel senso, cioè, prima di parlare di riabilitazione io vorrei parlare di valutazione del bruxismo e vorrei che gli odontoiatri capissero o si ponessero almeno il problema di capire perché un paziente giunge alla loro osservazione con i denti usurati, perché poi in odontoiatria si fa ancora come dire, l'associazione mentale automatica tra bruxismo e digrignamento dentale, quindi dentatura usurata. Quella è solo una fetta. Quindi quando si tratta di rialzare la dimensione verticale, insomma, ci sono linee guida protesiche, fondamentalmente prudenza e nessuna, come dire, dogma particolare. Mi piace molto la similitudine con l'idea che magari, sai, ci concentriamo sul litigare sui materiali, sugli archi facciali e nel frattempo il nostro paziente ha avuto un infarto perché era un apnoico severo.
Marco, hai scritto da qualche parte e mi è scappato che ti piace tanto la similitudine con la febbre, grazie, è una cosa su cui ormai batto il ferro da anni e mi piacerebbe che passasse. Luciana scrive: ok, se si parla di muscoli, la lingua, la lingua è un muscolo, quindi non capisco dove tu voglia arrivare. Ti ringrazio per la domanda, ma non è propriamente un argomento inerente al bruxismo. Massimiliano Lombardo, andiamo avanti perché abbiamo 5 minuti. Potrebbe essere dovuto al fatto, forse ti riferisci alla domanda di prima sulle mascherine, che le mascherine, siano Invisalign o contenzioni, creano contatti solo posteriori e quindi danno fastidio. Ma potrebbe essere tutto, Massimiliano, dal punto di vista, come dire, delle ipotesi speculative, sicuramente questa è una. Onestamente ci sono anche delle tante, no, situazioni in cui in realtà con le mascherine, anzi molte situazioni in cui mascherine e i contatti non sono solo posteriori, quindi io credo che proprio si vada semplicemente al di là di una capacità di adattamento funzionale del sistema masticatorio in quel momento in un paziente che comunque è già predisposto, perché se il paziente non è un serratore, non è un bracer, non ci dovrebbero essere nessun problema. Alessandro Bruni, su che basi decide? Stiamo parlando di diagnosi, ragazzi, e voi state parlando sempre di protesi, lo dico simpaticamente. La mia domanda da medico è: perché un paziente dovrebbe aver perso la DVO? Ve lo siete mai chiesto? Cosa intendete per corretta DVO? Non esiste una corretta DVO, cioè lo sappiamo ormai tutti da anni, quindi continuare a fidarsi di dogmi che funzionano così come funzionano approcci semplificati è una cosa che vale così come altre, per cui scusami la franchezza, ma non mi piace il termine, anzi ritengo che non andrebbe proprio usato, riabilitare pazienti che hanno perso DVO in seguito a bruxismo. Chiediti perché sono dei bruxisti e poi magari ne ragioniamo. Pietro Malfatto, prima chiedevi, mi piace molto di più rispetto a parlare di deglutizione, disfunzionale può influenzare il bruxismo, una cosa su cui sinceramente non ho mai, possiamo parlarne, ma non ho mai concentrato così tanto la mia attenzione. Prima chiedevi, Pietro Malfatto, invece quanto una formazione, come dire, se non erro scrivevi in ambiti psicologici, no, o comportamentali, ci può aiutare a gestire questo tipo di pazienti. Ma te lo dico sinceramente, è la base, ma non necessariamente devi fare corsi di counseling o diventare uno psichiatra. Credo che vedendo pazienti con dolore dalla mattina alla sera, alla fine dopo o hai una sensibilità dentro per cui questa cosa ti piace, e io ho la fortuna sfortuna che mi sia piaciuta, o altrimenti devi cambiare lavoro e magari fare l'odontoiatra tecnico, dove però ti manca tutta quella piena comprensione dei fenomeni di fisiopatologia del dolore che invece è fondamentale avere. Anna, stiamo andando alla fine. Un rialzo del morso può scatenare bruxismo o disordine craniomandibolare? Scatenare bruxismo difficile, disordine craniomandibolare inteso di magari tensione muscoli masticatori per difficoltà di adattamento, sì. Alessandra, niente mezze misure, ormai un po' mi conosci, ma penso che insomma non faccia una grinza a questi ragionamenti. Marco, lo sai che scherzo sempre, ti metto un cuore però, perché devo essere diplomatico. Uno studio tra bruxismo e tifosi del Toro, mi sa che finisce male, oppure tra gli Juventini che non vincono la Champions League da 100 anni, Walter? Ci sono altre domande, ma io direi che Alessandra, ok, parli di un bambino di 5 anni, per cui abbiamo un attimino già parlato in precedenza, ti ringrazio molto. Salvo Sciascia, ciao, grazie per tutto il supporto che ci offri. Trattamenti fisioterapici, se non ti dispiace Salvo, di ATM ne parliamo in un'altra occasione, perché oggi stiamo parlando di bruxismo
e volevo un attimino concentrarmi sugli aspetti di definizione. Questa mia moglie che mi scrive che da qualche altra stanza mi sta seguendo col piccolo. Matteo, terapie farmacologiche non nel bruxismo, dell'OSA ne abbiamo già parlato, le terapie farmacologiche implicano, ecco infatti hai già sentito la risposta, implicano di indagare quali sono le possibili cause del bruxismo. Andrea Balercia, c'è associazione, non mi risulta che nessuno abbia mai misurato realmente l'ipertono dell'orbicolare, però presumibilmente sì, perché nel paziente che serra chiaramente tutti i muscoli del volto io mi aspetto che siano in tensione. Questo vale molto anche per quanto riguarda ad esempio la relazione con gli acufeni, che potrebbe essere un argomento di discussione nei prossimi giorni. Francesco Paolo, non riuscivi a visualizzare, biotifo facciale morso in cera non è l'argomento di oggi. Ale, il grande Bruxale, ciao Ale, sei in diretta, l'inventore di BruxUp, persona squisita e mio super braccio destro, anzi forse sono più io il suo in tutte le situazioni che riguardano il gruppo di studio. Il bracing è la principale causa di disordine temporomandibolare, punto. Insegnate ai pazienti a smettere di serrare e tutto il resto dei discorsi impallidiscono. Grazie Pietro Malfatto. Gianni Rinaldi, il bite del prof è il migliore, non so se ti riferisci a me, ma nel dubbio ti metto un love, poi se non ti riferisci a me te lo tolgo, però e via discorrendo. Altre domande, insomma vi abbraccio un pochino tutti. Mattia, questa va a YouTube, però io le pantofole ve le faccio vedere lo stesso, ok? Perché stiamo concludendo. Ultima domanda, Maria Marta Tarrozzo, Botox to control bruxism, more no than yes. I'm not a particular lover for these repeated injections of Botox, okay, and especially in the field of dentistry, I guess the Botox is too much used to find the correct position, which is a nonsense from a biological viewpoint, ok? Ciao Elio, ciao Lorenzo, un altro grande amico del gruppo di studio che sta mettendo a punto una strumentazione fantastica per lo studio del bruxismo della veglia. Ciao Johannes, a questo punto io direi di salutarci, perché insomma avevamo promesso una mezz'oretta, rischiamo di andare oltre e di esaurire tutti gli argomenti. Approfitto di chiudere la discussione, magari poi rispondo con calma a tutti quelli, perché non riesco a vederli bene, che hanno postato altre domande. Approfitto per rispondere ad Alessandra che dice: nel prossimo video ci parli del tuo bite. Allora Alessandra, io ti lovo, però una cosa che chi segue le nostre direttive, che sono poi quelle internazionali, sa da tempo, è che quando mi sentirai parlare del mio bite, cioè con magari la DM messa in un angolino da qualche parte, sarà il momento di tirarmi le pantofole dietro, ok? Perché non c'è il mio bite, bisogna capire a cosa serve il bite e dopodiché si capisce come mai tu lo fai con la guida canina, io no, quello fa relazione eccentrica, quello fa l'ortotico e tutti abbiamo, tra virgolette, ragione. Comunque è un argomento di cui si potrà parlare magari in una delle prossime altre chiacchierate a tema articolazione temporomandibolare. Vorrei ricordare a tutti, perché non so se in linea c'è anche Rossana di PR Service, che avrebbe dovuto esserci una fantastica giornata sul bruxismo il 3 aprile, qui il primo giorno dell'Evidence Based Dentistry 2020 a Marina di Carrara.
per ovvi motivi è stata rinviata. In quella giornata io avrei dovuto presentare in anteprima italiana tutte le decisioni che abbiamo preso nel consensus della settimana scorsa, che abbiamo tenuto via Skype per tutte queste problematiche legate al coronavirus. Ecco, quella data, riceverete comunicazioni nei prossimi giorni, è stata spostata al 2 di ottobre, di modo che, essendo già in calendario il sabato 3 ottobre, il secondo giorno dell'Evidence-Based Dentistry, il secondo seminario dell'Evidence-Based Dentistry 2020, ci abbiamo attaccato il venerdì e quindi faremo 2 giorni che a questo punto si annuncia imperdibile, perché in quell'occasione parleremo a quel punto del venerdì delle nuove linee guida sul bruxismo, e il sabato faremo vedere addirittura una lettura di una polisonografia in diretta, e parleremo della fisiopatologia del bruxismo del sonno, insomma contenuti molto interessanti, più che altro perché non sono cose di tutti i giorni. Io direi che oggi possiamo salutarci. Mi sono divertito tantissimo, questa modalità credo che andrà assolutamente ripetuta, e ho già un'idea. Potremmo domani o dopodomani, se siete d'accordo, ad esempio approfondire una cosa che agli odontoiatri di solito piace ma non piace poi così tanto. Ad esempio, come si fa a ricercare la letteratura, visto che siamo in un mondo in cui ognuno dice quello che gli pare. Magari fare un ripassino su cosa significa database bibliografico, cosa significa pubblicare a livello internazionale e quant'altro, può essere utile. Dopodiché, insomma, abbiamo, credo, tanti pomeriggi, tanti giorni davanti a noi. Si potrebbe parlare di altri aspetti che riguardano il bruxismo, si potrebbe parlare di ATM, di disordini temporomandibolari, di imaging dell'ATM, insomma, ma se vi vengono in mente idee particolari, diciamo che oggi, a mio parere, l'esperimento è riuscito, e quindi per adesso vi saluto a nome del GSD, a nome della mia famiglia. Siamo qui in 5 reclusi, sono diventato un campione ai videogiochi. Vi ringrazio tanto dell'ascolto e restiamo a casa. Ciao.